Buongiorno, di Emily Dickinson, se in autunno tu venissi da me. Se in autunno tu venissi da me, caccerei l'estate, un po' sorridente, un po' irritata, come la massaia scaccia una musca. Se potessi rivederti tra un anno, farei tanti gomitoli dei mesi, li metterei in cassetti separati per paura che i numeri si confondano. Se l'attesa fosse soltanto di secoli, li conterei sulla mano, sottraendo finché non mi cadessero le dita nel paese di Van Diemen. E se fossi certa che finita questa vita la mia e la tua continueranno a vivere, getterei la mia come una buccia e sceglierei l'eternità. Ma ora, incerta sulla durata del tempo che ci separa, la cosa mi inquieta, come l'ape folletto che non avverte quando puncerà.